Siamo con Arianna Fattorella al termine di Vittorio Veneto Udinese, è finito il campionato primavera oggi, un bilancio generale sull'annata calcistica del Vittorio Veneto. Beh, ci sono state partite in cui c'era squadra, c'era spirito sportivo, altre in cui magari non siamo entrate subito con lo spirito giusto e si è visto da alcuni risultati, però un sommario bene, abbastanza bene, sì. E invece il tuo campionato, Arianna? Personalmente spero di aver fatto bene e di continuare così. Merito anche dei compagni, ovviamente. Certo, ovvio. Sicuramente è la squadra che va avanti. È il secondo anno tuo nell'Under, se non sbaglio, giusto? E ci sarà spazio anche sicuramente nella prossima stagione. Certamente io continuerò con questa squadra. Allora, siamo con Vera Tomasella, un bilancio anche per te, Vera, sulla stagione. Sì, sono contenta di questa stagione, mi sento migliorata, sono contenta della mia squadra e anche se è terminata con un pareggio e poteva andare meglio, comunque sono soddisfatta e anche dell'esordio a Brixen e del mio primo gol. Mister Fattorella ti ha anche spostato di ruolo quest'anno, sei passata da centrale difensivo a centrale di centrocampo. Sì, è stato un cambiamento per me dopo 7 anni di gioco e diciamo che mi trovo meglio e anche con le mie compagne, con Giada ad esempio. E ringrazio nuovamente tutte le mie compagne che mi hanno aiutato comunque ad ambientarmi in quel ruolo, ecco. Allora, mister Matteo Fattorella, un bilancio anche per te sulla prima stagione nella panchina dell'Under, un bilancio stagionale sicuramente sulle ragazze e come si potrà migliorare sicuramente per la prossima stagione. Beh, il bilancio direi più che positivo perché all'inizio sicuramente non mi aspettavo tutto questo miglioramento e personalmente le vedo migliorate tantissimo le ragazze. Purtroppo oggi è terminata con pareggio, però va ben così. Mercoledì abbiamo fatto una grossissima prestazione in casa contro il Padova, la capolista, abbiamo perso solo a qualche minuto dalla fine, ma comunque sì, si nota che le ragazze sono migliorate tanto veramente, anche quelle che magari negli anni scorsi giocavano poco. Ho cercato di dare fiducia a loro, ho cercato di lavorare giorno per giorno creando prima di tutto un gruppo e poi migliorandole calcisticamente e direi che è stato fatto un buon lavoro. A turno più o meno sono andate quasi tutte in prima squadra, quindi bisogna anche elogiare questa promozione, diciamo così. Sì, certo, oltre a Modolo, Dalcol, Mella, Sovilla, che comunque anche già lo scorso anno era nel giro della prima squadra, c'è stato l'esordio di Tomasella, c'è stata la panchina e l'esordio di Daros, la panchina di Fattorella Arianna, quindi insomma 3 ragazze nel giro della prima squadra così in un anno non è da tutti e quindi vuol dire che il lavoro è stato fatto e cercheremo di proseguire al meglio. E anche Trevigioli. Sì, e Trevigioli che comunque si è allenata a inizio anno in prima squadra e ogni tanto viene chiamata in causa magari nelle amichevoli, quindi sì, anche Trevigioli. Mentre oggi è finito il campionato primavera, ci sarà sicuramente spazio ora per qualche torneo sicuramente. Sì, ora testa prima di tutto all'ultimo impegno ufficiale contro appunto l'Udinese in Coppa, che dovrebbe essere il 1° maggio, adesso vedremo quando farla, cercando di anticipare un po' le tempistiche, e poi stiamo vedendo il torneo Rosa di Maggio o comunque c'è un campionatino che si potrebbe fare maggio-giugno, adesso quindi testa prima la Coppa per finire in bellezza e poi sicuramente i tornei. Poi le ragazze mi stanno già chiedendo per allenarsi anche a giugno-luglio, quindi sono orgoglioso di questo gruppo sicuramente. Ora siamo con Ilaria Brovedani. Ilaria, un bilancio stagionale sulla squadra e su questo campionato primavera?
Beh, secondo me siamo cresciute tanto dall'inizio dell'anno, anche sia come squadra che come gioco, proprio stiamo giocando molto meglio rispetto anche all'anno scorso e sono contenta di questo campionato. In qualità di capitano della Primavera, cosa ti senti di dire alle ragazze, alle tue compagne? Sempre forza, coraggio e sempre avanti. Ora ti aspetta, come parlavamo con mister Fattorell prima, una pausa piccolissima, poi ci sarà la Coppa contro l'Udinese ancora, mi diceva, e poi qualche torneo sicuramente per non abbassare il ritmo. Sì, continueremo a giocare fino a fine giugno. Tanti momenti positivi, ma magari anche tanti momenti negativi durante la stagione, dove magari qualche difficoltà è venuta fuori. Sì, ma neanche tante, alla fine si sono superate abbastanza in fretta, quindi è stato più che altro un percorso positivo, infine. Come avete accolto la novità di mister Matteo Fattorell? Molto bene, lo conoscevamo già un po' e comunque ci siamo trovati molto bene. Infine siamo con Cristiana Sanson. Diciamo che la stagione di Cristiana è stata un po' altalenante, come ce lo puoi spiegare, Cristiana? Sì, abbastanza altalenante, perché è più le volte che sono rotta, diciamo, che quelle che gioco, e ho giocato più partite dell'anno scorso, però sono stata ferma abbastanza volte. Diciamo che sei un po' l'assistente del mister. Sì, come è successo oggi, che purtroppo è stato mandato fuori dal campo e ho preso, tra virgolette, un po' il suo posto insieme alla Monia. Come giudichi in generale la stagione? Tutto sommato è andata bene, ci siamo perse qualche partita che potevamo vincerla, tipo quella di oggi che non era da pareggio, però tutto sommato bene. Mercoledì è andata molto bene, a parte il risultato. Mercoledì abbiamo giocato bene, purtroppo il risultato non è arrivato, però sì, ci siamo impegnate molto.